Eccolo lì, il casino. Perfetto, è lì che troveremo i pinguini. Fate a cuscinate come un mucchio di femminucce. Cimicianga, questi cuscini sono imbottiti nei pulcini. Mi calo giù, afferro i pinguini e ce la squagliamo. Oh, lascio fare a me, lì afferro io i pinguini. Ora basta, io me ne... Blocchate le uscite e chiamate gli aggrappiatori! Gli sbirri! Capitano, bua! Sono così felice di vederla. Idiota, come hai potuto lasciarteli scappare? Oh, la mia fascia! A tutta birra! Andiamocene da qui! Voilà, giraffa ore 12. Ragazzi, ci stanno inseguendo. Poporazzi! Salve! Non scappi! Come faremo ad attraversare l'Europa senza dare nell'occhio? Aspetta! Il circo! Questo treno è solo per animale di circo! Non mi fido di leone. Capone troppo gonfe. È lucide. Non è da leone. È da leonessa. Imbarazzante. Dobbiamo passare inosservati. Finché non si saranno calmate le acque, saremo invisibili. Mart... Martin? Da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da Grazie a tutti.